Ciao, vediamo come utilizzare al meglio le tavole da disegno di Illustrator per migliorare in modo esponenziale il nostro flusso di lavoro. Partiamo con la creazione di un file. Nel momento in cui andiamo a definire le misure, quindi larghezza, altezza e l'unità di misura chiaramente, possiamo andare a definire, oltre all'orientamento, anche il numero di tavole da disegno. Dopo aver eventualmente stabilito il metodo di colore, se per la stampa, se per il web, insomma, a seconda di quello che è la destinazione d'uso, sceglieremo quadricromia o RGB, dopodiché se clicchiamo su altre impostazioni abbiamo la possibilità di parametrare ancora meglio ciò che abbiamo fatto e se dovessimo aumentare appunto il numero delle tavole ci troviamo di fronte a queste iconcine che ci permettono di distribuire, quindi allineare in varie modalità le tavole che stiamo per creare. A seconda delle icone che naturalmente andiamo a cliccare possiamo distribuire le varie tavole in una griglia per righe, in una griglia per colonne, oppure in riga tutte in orizzontale, oppure in colonna tutte in verticale. Chiaramente possiamo anche cambiare il layout da destra a sinistra o da sinistra a destra. Questo significa che l'ordine di lettura delle tavole dalla prima all'ultima cambierebbe verso. Inoltre possiamo anche stabilire, sempre da questo sottopannellino che possiamo anche aprire successivamente dopo aver creato le tavole, il parametro della spaziatura, cioè possiamo eventualmente decidere la distanza tra una tavola e l'altra. Naturalmente le tavole sono quelle aree di lavoro che contengono le nostre grafiche. Se dovessimo creare un carosello per Instagram con Illustrator, a proposito ti lascio i link in descrizione del video che ho realizzato apposta, qui dovremo naturalmente azzerare la spaziatura, quindi mettere spaziatura 0 e disporre le tavole in riga. Dopodiché creeremo il nostro documento. Un'alternativa potrebbe essere quella di creare il nostro documento con una tavola, dopodiché andare a eventualmente disegnare i vari rettangoli, le varie aree all'interno sotto forma di tracciati, oppure generarli attraverso una griglia. Ti lascio il link in descrizione di come realizzare una griglia per una mood board con Illustrator. Da questi semplici rettangoli, quindi da questi semplici tracciati, noi possiamo ricavarne delle tavole da disegno. Infatti, se andiamo sulla palette degli strumenti e andiamo a selezionare lo strumento tavola da disegno, in questo momento chiaramente lui individua una tavola che è quella grande, ma naturalmente se vado invece a selezionare il singolo rettangolo con lo strumento selezione, poi seleziono lo strumento tavola da disegno e faccio un clic sopra, automaticamente viene creata la tavola attorno al rettangolo, quindi seguendo esattamente quelli che sono i bordi e i lineamenti del rettangolo. Di nuovo, se vado a selezionare un altro rettangolo, vado di nuovo a prelevare lo strumento tavola da disegno ed ecco qua, faccio un clic sulla traccia e avrò generato la tavola esattamente sul rettangolo che ho selezionato. Questo posso farlo anche con la scorciatoia da tastiera Shift più O, automaticamente viene selezionato lo strumento tavola da disegno, faccio un clic sulla traccia del rettangolo che ho selezionato e automaticamente viene generato la tavola da disegno sul rettangolo selezionato e così via ad andare. Quando vado a selezionare lo strumento tavola da disegno, fondamentale nel pannellino dinamico chiaramente c'è l'ultimo pulsantino che ridispone tutto. Se io vado a cliccarci sopra troverò una parte di quelle funzioni dedicate alle tavole da disegno che ho riscontrato anche all'inizio in fase di creazione del file. Posso anche flaggare questa opzione, cioè spostare il disegno con tavola da disegno, se quando vado a spostare le tavole devo spostare contemporaneamente anche il loro contenuto. Facciamo un esempio più pratico. Mi sposto qui su un altro lato del file, vado di nuovo a selezionare lo strumento di tavola di disegno. Qui nella parte sinistra posso innanzitutto decidere se devo crearne una nuova, cliccando su nuova tavola di disegno e come deve essere, cioè orizzontale o verticale, oppure eventualmente posso selezionarne una facendo un clic e poi andare sul cestino e eliminarla. Posso eventualmente rinominarla, ma fondamentale, eccolo qui, il pulsantino che mi permette di spostare e copiare il contenuto di una tavola di disegno insieme alla tavola. Infatti se io tengo premuto questo pulsantino qui e vado a spostare la tavola, questa verrà spostata insieme al suo contenuto. Se invece vado a disattivare l'opzione di spostare la tavola con il contenuto e vado a spostare la tavola, mi verrà spostata soltanto la tavola. Questo potrebbe essere molto utile se dovessi trovarmi tante tavole ravvicinate tra loro con tanti contenuti. Per evitare di creare confusione, quindi mescolare i contenuti tra loro, posso eventualmente andare a spostare soltanto le tavole se ne ho la necessità. Una volta selezionata una qualsiasi tavola, dal pannellino dinamico che si apre nella parte superiore possiamo andare a utilizzare altre due opzioni che ci vengono messe a disposizione dal programma. La prima è questa qui, sarebbero le opzioni delle tavole da disegno, dove oltre a eventualmente rinominarla possiamo eventualmente andare a cambiare il formato scegliendolo tra quelli elencati, oppure modificare manualmente la larghezza, l'altezza, l'orientamento, oppure la disposizione nell'area, quindi le coordinate in orizzontale o in verticale nell'area di lavoro, mantenere invece fisse le proporzioni, quindi si attiva la catenella e quindi avremo larghezza e altezza che verranno modificate in proporzione. Possiamo eventualmente decidere di mostrare il centro
centro, i filetti, l'area di sicurezza, video, se dovessimo magari lavorare a dei contenuti che prevedono di essere stampati in modo accurato e preciso, con dei tagli magari, oppure dei filetti e dell'area di sicurezza, se stiamo lavorando per esempio a una grafica che diventerà una copertina di un video, quindi qualcosa che finirà a essere stampata su monitor. Lasciamo chiaramente sempre queste opzioni già fraggate in modo da avere una migliore percezione della resa su video. Poi possiamo eventualmente andare a stabilire un punto di riferimento diverso nel momento in cui dobbiamo andare a spostare nell'area le nostre tavole. Chiaramente il punto di riferimento di default è sempre il centro e in base al centro vengono spostate in orizzontale e in verticale le tavole che andiamo a creare o le tavole che sono già state create, altrimenti possiamo decidere altri punti di riferimento che diventeranno i punti di riferimento per lo spostamento delle tavole, che possono essere questi altri punti più agli angoli o superiore e inferiore. Lo stabiliamo qui nella sezione dedicata ai punti di riferimento. Infine le coordinate di spostamento x, y, quindi orizzontale, verticale. Anche qui possiamo manualmente eventualmente modificare larghezza e altezza in modo proporzionale se attiviamo anche la catenella. Un'altra cosa importante è che dal menu finestra posso andare ad aprire il pannellino tavole da disegno e troverò qui appunto tutte le tavole che ho eventualmente generato o aggiunto successivamente alla creazione del file e andare a selezionarle da qui, oppure andare eventualmente a spostarmi da una tavola all'altra direttamente con le freccette a seconda di quella che è la disposizione del pannello. Posso anche qui andare a ridisporre tutte le tavole di disegno riaprendo il pannellino della ridisposizione, eventualmente cambiando appunto la disposizione da griglia a righe, griglia a colonna eccetera, modificando di nuovo eventualmente la spaziatura, la distanza tra le varie tavole. Posso aggiungere una tavola cliccando semplicemente qui sul pulsantino aggiungi tavola e lui automaticamente me la aggiunta nel primo spazio utile. Poi con lo strumento tavola la vado a spostare in una posizione più comoda e anche qui posso andare eventualmente poi a spostarmi e a capire qual è l'ordine da seguire e quindi l'ordine di lettura delle tavole, che può essere molto utile nel momento in cui andiamo a esportare un file PDF, perché se io vado a esportare un file PDF naturalmente la prima pagina che troverò sarà la tavola numero 01, poi 02, poi 03 e quindi queste corrisponderanno sostanzialmente alle pagine di un PDF: pagina 2, pagina 3, pagina 7, pagina 6, pagina 4, pagina 28 e le posso vedere tutte qui nel pannellino tavola da disegno. Infine, nel momento in cui sto lavorando a una griglia con tante tavole e con tanti contenuti all'interno, per evitare confusioni, magari per poter navigare meglio tra un contenuto e l'altro e tra una tavola e l'altra, posso sfruttare dal menu finestra il pannellino navigatore. Si aprirà questo navigatore in questa finestra che mi permetterà, attraverso semplicemente la manina, di andare a muovermi nell'area all'interno del file per vedere in modo molto ravvicinato o con uno zoom a nostra scelta i vari contenuti nel dettaglio, muovendomi semplicemente attraverso il mascherino dedicato del navigatore. Chiaramente qui posso andare a modificare lo zoom, lo posso fare qui come lo posso fare in basso a sinistra dell'interfaccia e posso eventualmente andare a zoomare singolarmente su un punto attraverso questi iconcina qui, oppure eventualmente fare zoom out, quindi allontanarmi da un punto dedicato. Il navigatore, strumento molto comodo. Infine, se vado a selezionare una singola tavola, come per esempio questa, e poi vado con la combinazione di tasti CTRL o Command più Alt più Shift più S, si aprirà direttamente l'opzione salva per web, dove io potrò andare a esportare solo ed esclusivamente il contenuto di questa tavola, dopodiché sceglierò il formato di destinazione e andrò a salvare. Se hai trovato utile questo video per migliorare il tuo flusso di lavoro, non perderti nessun altro video su Adobe Illustrator, Adobe Photoshop e tanto altro ancora. Mi raccomando, iscriviti al canale, ti ringrazio, ciao, al prossimo video!